e all'improvviso sorse un turbamento sacro. Entro il silenzio inanime del vuoto, in quella solitaria immensità, un eco risuonò come d'un passo amato, udito negli spazi dell'anima in ascolto. Un tocco e ogni sua fibra fu scossa da delizia, un influsso era giunto fino ai piani mortali, un cuore senza limiti al suo cuore anelante era vicino, una mistica forma il suo corpo terreno ora avvolgeva. Ogni cosa a quel tocco eruppe dai sigilli del silenzio. Spirito e corpo in unità vibrarono, avvinti e stretti in una muta gioia, la mente, le membra, la vita, erano fuse nell'estasi. E come inibriati da una pioggia d'ambrosia, verso di lei fluirono i rivi ardenti della sua natura, balenanti di lampi, resi folli da un vino luminoso. Tutto era un mare che s'alza infinito alla luna, un flusso che rende divini gli invase le vene. Nel suo corpo le cellule si destarono al senso dello spirito. Ogni nervo divenne un fiammeggiante filo della gioia. Ai tessuti e alla carne fu dato di gustare beatitudine. Ora in luce le livide e insondate caverne subcoscienti fremettero al presagio dei suoi passi agognati, affollate di creste guizzanti e di lingue in preghiera. Anche se ottuso, muto, immerso nel torpore, il suo stesso corpo rispose al potere di lei. ora chi aveva adorato era dentro di lui. Puro come la fiamma, le chiome d'etere, un volto maestoso apparve e labbra mosse da parole immortali. Palpebre, petali della saggezza, erano socchiuse su pupille d'estasi. Marmorio monumento di meditazioni, rifulse, scrigno della visione, una fronte e ampi come lo sguardo dell'oceano al cielo. Due occhi calmi di pensiero immenso guardarono in quelli dell'uomo e scorsero il Dio che verrà. Una figura apparve dove la mente a termine, una voce saggia e assoluta, parlò nella stanza del cuore. O figlio della forza che ti innalzi alle vette del creato, nessuna anima ti è compagna nella luce, solo stai innanzi a queste porte eterne. Quello che hai conquistato è tuo, ma più non chiedere. O spirito che aneli in un corpo ignorante. O voce che dal mondo del non cosciente t'alzi. Come potrai parlare per uomini che han sempre muto il cuore. Far della cieca terra la dimora dell'anima veggente. O alleviare il fardello a un mondo inerte. Io sono quel mistero oltre ciò che la mente può raggiungere. Io il fine del travaglio delle stelle. Il mio fuoco e dolcezza sono la causa del vivere. Ma immane il mio pericolo e la gioia. Non risvegliare quell'incommensurabile discesa. Non dire al tempo ostile il mio nome segreto. Troppo debole è l'uomo per sostenere il peso d'infinito. Nato anzitempo il vero distruggerebbe l'imperfetta terra. Lascia che sia il potere onniveggente ad aprirsi la via. Regna in disparte nel tuo unico e vasto compimento e aiuta il mondo con i tuoi giorni grandi e solitari. Non ti chiedo di fondere il tuo cuore di fiamma nell'ampia indifferente estasi dell'immoto. Volte le spalle al vano movimento degli anni. Lasciando a se stessa la aspra fatica dei mondi. Dimentico degli esseri nell'unico perduto. Come sopporterà il tuo possente spirito il riposo. Mentre ancora la morte inconquistata regna sulla terra e il tempo è un luogo di dolore e pena. La tua anima è nata per aver parte alla gravata forza. Segui la tua natura e compi il tuo destino. Accetta l'ardua divina fatica per il fine che avanza lento e onnisciente. Vivi. L'enigma ha il nodo nella specie umana. Un lampo dalle vette che pensano e pianificano, solcando l'atmosfera della vita. L'uomo, solo d'esto in un mondo non conscio, aspira in vano a cambiare il sogno cosmico. Giunto da un'oltre d'incompleta luce, tra le inani distese, è uno straniero, un viaggiatore, la cui dimora di sovente muta, tra le orme di molteplici infiniti, nello spazio deserto, ha piantato una tenda della vita. Lo sguardo del cielo lo segue costante dall'alto. Per la natura un ospite forse troppo molesto, un navigante tra mutevoli lidi di pensiero, cacciatore di ignoti meravigliosi poteri, nomade della luce misteriosa e remota, nelle ampie vie minuscola scintilla del divino. Tutto contro il suo spirito, in cui palleanza s'unisce. L'influsso del titano ferma il suo sguardo quando s'alza a Dio. Un famerico vuoto lo circonda spietato. Le mani dell'eterna oscurità lo cercano. Energie imperscrutabili lo spingono e l'ingannano. Immense ed implacabili divinità si oppongono. Un'anime inerte e una forza sonnambula hanno creato un mondo avulso dalla vita e dal pensiero. Il drago delle oscure fondamenta perpetua la legge inalterabile della casualità e della morte. Sulla sua lunga strada che va attraverso tempo e circostanza. L'ombra grigia dell'infera sfinge che pone l'enigma. Le zampe letali posate su limi che inghiottono. L'attende armata della parola che dà morte all'anima. In mezzo al suo cammino sta il fosco accampamento della tenebra. Nel tempo eterno il soggiorno è un momento. è preda dei minuti e delle ore. Stretto d'assedio in terra, insicuro del cielo, sceso quaggiù sublime ed infelice. Anello tra la bestia e il semidio. La sua propria grandezza e scopo ignora. non ricorda perché e da dove venne. Le sue membra e il suo spirito si battono. Le sue vette non riescono a raggiungere i cieli. La sua massa è sepolta nella melma animale. Un'antitesi strana regge la sua natura. Un rebus d'opposti è il terreno a lui dato. chiede la libertà ma soltanto in catene riesce a vivere. Ha bisogno del buio per percepire un poco della luce e della sofferenza per avvertire un po' di beatitudine. Ha bisogno di morte per scoprire una vita superiore. Scruta ogni aspetto e segue ogni richiamo. Non ha una luce certa che lo guidi. un gioco a mosca cieca un gioco a nascondino è la sua vita. Cerca se stesso e da se stesso fugge e incontrando se stesso lo crede altro da sé. Senza posa egli edifica ma non trova una terra che sia stabile. È sempre in viaggio ma non arriva mai a destinazione. Vuole guidare il mondo non è capace di guidare il mondo. Vuole salvarsi l'anima ma non riesce a salvare la sua vita. La luce che la sua anima portava la sua mente ha perduto. Tutto quello che impara ben presto è rimesso in questione. L'ombra dei suoi pensieri gli sembra a volte un sole. Poi tutto è ombra di nuovo e niente è vero. Inconsapevole di ciò che fa o di dove sia diretto. Nell'ignoranza inventa effigi di realtà. Ha legato il suo errore mortale alla stella del vero. Lo attrae con le sue maschere lucenti la saggezza. Ma lui non ha mai visto il volto che sta dietro. Un'enorme ignoranza avvolge il suo sapere. Inviato ad incontrare il mistero del cosmo nell'ottusa sembianza di un mondo materiale. Con falso passaporto e un falso nome. Egli è costretto ad essere qualcosa che non è. A quella non coscienza che ambiva governare ora obbedisce. E dentro la materia per realizzarsi l'anima sprofonda. A lui che si è destato dalle sue forme basse e istintuali. Madre terra ha affidato i suoi poteri. Ed egli affatica ne serba la greve custodia. La sua mente è un tedoforo che si è perduto lungo le sue strade. Danno luce al respiro perché pensi e al plasma perché senta. A fatica procede col suo tardivo e scettico cervello assistito da tremule fiammelle di ragione per fare del pensiero e del proprio volere un varco magico da cui la conoscenza possa entrare nel buio della terra. E amore governare un reame di odio e di conflitto. Una mente impotente a conciliare il cielo con la terra. Da mille lacci avvinto alla materia si innalza a divenire un dio cosciente. Anche quando una luce di saggezza corona la sua fronte. Quando spirito e mente lasciano cadere un raggio di grandezza per la gloria di questo risultato dei geni e dello sperma. Questo prodigio alchemico fatto di plasma e gas. E colui che strisciava e che correva insieme all'animale innalza la statura del suo pensiero ai picchi dell'eterno. Sempre però conserva la sua vita l'umana medietà. Consegnando il suo corpo alla morte e al dolore la materia abbandona. Un compito per lui troppo gravoso. Un taumaturgo che non crede ai miracoli. Spirito deprivato della sua forza occulta. Da un cuore credulo e un cervello scettico. Lascia che il mondo termini al suo inizio. Incompiuta la sua opera. Un alloro celeste e gli rivendica. Così della creazione in vero gli è sfuggito l'assoluto. La stella del suo fato e gli arresta nel mezzo del cammino. Un vasto esperimento tentato a lungo e in vano. Un'elevata idea mal servita e di dubbio a esecuzione. La vita del mondo non vede il suo fine e vacilla. Moto e rabundo verso un terreno ignoto e periglioso. Per sempre ripetendo il suo passo usuale. sempre arretrando dopo lunghe marce e audaci imprese senza certo esito. Si trascina infinito l'inconcludente gioco. Sotto una veste mal cucita e ingombrante. Un intento radioso cela ancora il suo volto. Una possente cecità incespica e sperando avanza. Nutrendo la sua forza dei regali di un caso luminoso. Poiché ha fallito lo strumento umano. La deità frustrata dorme nel proprio seme. Spirito intrappolato nelle forme che ha fatto. Anche sconfitto chi è guidato da Dio non può fallire. Attraversando tutto la lenta misteriosa marcia avanza. Un potere immutabile ha fatto questo mondo che trasmuta. Un'autorealizzante trascendenza percorre la via umana. Conduce l'anima sul suo sentiero. Sa dove va. Il suo corso è inevitabile. E come potrà il fine essere vano se la guida è Dio. E per quanto la mente dell'uomo possa stancarsi o la sua carne cedere, un volere prevale che annulla ciò che lui crede di scegliere. La meta s'allontana. Una distesa sconfinata chiama e si ritira in un immenso ignoto. Non c'è fine alla marcia prodigiosa del mondo. Non ha riposo l'anima incarnata. deve vivere ancora. Completare l'immenso arco del tempo. Un influsso che preme da un oltre inaccessibile vieta il riposo all'uomo. E ogni agio terreno. Ogni pausa finché non troverà se stesso. c'è una luce che guida. Un potere che aiuta. Non percepito. Inosservato. In lui vede ed agisce. ignorante. Egli forma nel profondo di sé l'onnicosciente. Umano alza lo sguardo a vette sovrumane. Con un prestito in oro della supernatura. S'apre la strada all'immortalità. gli dèi dall'alto guardano l'uomo. Ed osservando scelgono le cose oggi impossibili per farne il fondamento del futuro. La sua caducità trema quando è toccata dall'eterno. Le sue barriere cedono sotto i passi dell'infinito. Gli immortali hanno accesso alla sua vita. Gli ambasciatori del non visto arrivano. Splendore offuscato da quest'aria mortale. L'amore attraversa il suo cuore. Un ospite errante. La bellezza l'attornia per un'ora incantata. Una gioia d'immensa rivelazione lo visita. Vastità passeggere lo affrancano per poco da sé stesso. E attraendolo verso uno splendore che è sempre più avanti. Speranze di immortali dolcezze lo lusingano e scompaiono. La sua mente da strane fiammelle discoperta e attraversata. Influssi rari elevano il suo incespicante parlare ad una momentanea prossimità col verbo imperituro. Un ballo in maschera della saggezza descrive circoli nel suo cervello turbandolo con lumi solo a metà divini. Mette a volte le mani sull'ignoto. A volte è in comunione con l'eterno. Fu uno strano e grandioso simbolo la sua nascita. E l'immortalità e ampiezza dello spirito e pura perfezione in una immacolata beatitudine sono l'alto destino di questa travagliata creatura. Nell'uomo madre terra vede infine appressarsi il cambiamento di cui nelle sue mute profondità infuocate era presaga. Una divinità estratta dal suo corpo trasmutato. Un'alchimia del cielo che come propria base ha la natura. O adepto del lignaggio inesausto degli autogenerati. Non lasciare che muoia la luce che le età hanno portato in grembo. Aiuta ancora la cieca dolente vita della specie umana. Segui l'onnipotente illimitato impulso del tuo spirito. Un testimone del conversare tra la notte tra la notte e Dio. Mosso da compassione si chinò dalla calma immortale e accolse il desiderio. Il travagliato seme delle cose. Al tuo alto sé acconsenti. Crea. Persisti. Non cessar di conoscere. Fa che siano vaste le tue opere. I limiti terreni non possono arginare la tua forza. Rendi uguale il tuo agire all'infinita opera del tempo. Viandante sulle nude eterne altezze, percorri ancora l'arduo sentiero senza tempo che unisce i cicli nell'austero arco misurato per l'uomo dagli iniziati dei. Sarà in te la mia luce. Il mio potere sarà la tua forza. Non lasciar che sospinga il titano impaziente il tuo cuore. Il frutto incompiuto, il premio imperfetto, non chiedere. solo un esaudimento. Far più vasto il tuo spirito. Domanda. Una gioia soltanto. Elevare i tuoi simili. desidera. Sopra il destino cieco e le potenze avverse sta immota un'alta volontà immutabile. Alla sua potenza affida l'esito della tua opera. Tutto cambierà nella trasfigurante ora di Dio. augusta e dolce la possente voce svanì nel silenzio e si tacque. Niente più si muoveva nel vasto assorto spazio. Un'immobilità discese sul mondo in ascolto. La muta immensa pace dell'eterno.